Carola e Federico sempre più innamorati che mai Con l'arrivo delle belle giornate hanno deciso di trascrollerle al mare Federico si mostra con una maglietta verde e un pantoloncino coordinato E la bellissima Carola con costume rosso fuoco e quei splendidi capelli lunghi biondi Federico chiede ai suoi fan sotto all'ombrellone di consigliargli delle belle canzoni Di qualsiasi genere dal momento che lui è un patito della musica A Carola invece non piace troppo la musica ma stare sullo sdraio e abbronzarsi Ed entrambi si godono una bella giornata di coccole e di svago Al rientro attende come sempre a Federico di scaricare la lavatrice e di stendere la biancheria Ma lui fa tutto con amore